Ciao a tutti e bentornati nel mio canale. Come state? Spero stiate tutti benissimo, come ogni settimana. Nel video di oggi vorrei parlarvi della differenza tra le due parole volta e tempo. Vedremo alcuni esempi per cercare di capire quando e come usare queste due parole. Allora, cominciamo con la parola tempo. Usiamo la parola tempo per riferirci al tempo atmosferico o meteorologico. Oggi il tempo non è bello, ci sono molte nuvole in cielo. In questo caso la traduzione inglese di tempo è weather. Ma la parola tempo si usa anche per riferirsi a un altro tipo di tempo, il tempo misurabile con l'orologio, con il calendario, eccetera. E quindi è il riferirsi al trascorrere degli eventi. Per esempio, hai tempo oggi per leggere la mia lettera? Oppure, durante la settimana non ho molto tempo per guardare la televisione. In questo caso, la traduzione inglese per la parola tempo è time. Ok, quindi abbiamo questi due usi della parola tempo, che ovviamente non sono gli unici, perché la parola tempo si usa in tantissimi contesti. Per esempio, il tempo musicale è un'altra cosa, quindi adesso ci soffermiamo solamente su questi due usi della parola tempo, che sono quelli più facilmente confondibili con la parola volta, soprattutto quando si parla del trascorrere degli eventi. Quindi la parola tempo si usa per parlare del tempo atmosferico o meteorologico e del tempo misurabile in giorni, ore, con l'orologio. Passiamo alla parola volta. La parola volta si usa quando si parla della ripetizione di un'azione o di un fatto. Quindi questo è molto importante. La parola volta si usa per esprimere la ripetizione di un fatto. Ed è qui che c'è confusione tra la parola volta e la parola tempo. Quindi, se io devo dire che un'azione è ripetuta nel tempo, devo usare la parola volta. Quindi, questa settimana sono andata al supermercato un paio di volte. Ho letto questo libro 3 volte. Te l'ho detto più volte che non mi piace l'orzo. Ok? Perché c'è confusione? Perché la traduzione di volta in questo contesto è time. Una volta, one time oppure once. È per questo motivo che spesso si usa erroneamente la parola tempo in italiano, ok? Quindi se io devo sottolineare la ripetizione di un fatto o di un evento nel tempo, devo usare la parola volta. Faccio sport 3 volte alla settimana. Voglio anche dirvi un altro contesto in cui queste due parole hanno lo stesso significato, cioè quando parliamo del passato. Quando ci riferiamo ad un passato non ben definito, quindi in passato, semplicemente, possiamo dire una volta oppure un tempo. Per esempio, se io voglio dire in passato le cose erano diverse, posso dire sia una volta le cose erano diverse oppure un tempo le cose erano diverse. Quindi solo in questo caso volta e tempo sono sinonimi, perché entrambi significano in passato. Per il resto tenete bene a mente la differenza di cui abbiamo parlato in questo video. Quindi ovviamente queste due parole, volta e tempo, hanno anche altri significati. Volta è una parola che trovate in architettura,
tempo, come dicevo prima, è una parola che trovate anche in campo musicale, in campo filosofico, eccetera. Quindi in questo video non copriamo tutti i significati di queste due parole, ma solamente quei significati che portano molti studenti a confondere l'uso di queste due parole nella conversazione. Mi fermo qui per oggi perché voglio che voi riflettiate bene su queste due parole, perché ovviamente saperle usare bene fa la differenza quando si parla. Grazie mille per aver guardato questo video e noi ci vediamo nel prossimo video la prossima settimana, ok? A presto, ciao ciao!